Musica Beh ragazzi come ho capito di questo nuovo video di Minecraft Ci troviamo oggi finalmente un nuovo episodio Come tanti di voi mi hanno chiesto Finalmente ritorna Marco Lino Sul server di Aerobrain Quindi di Aerobrainino Però questa volta non c'è nullino Quindi saremmo soli purtroppo E purtroppo saremmo anche piccolini piccolini Quindi dovremmo parlare di tutto quanto putti putti Però oggi siamo qua su Aerobrain Dovremmo combattere contro Aerobrainnone Perché in realtà visto la visuale sotto Aerobrain è gigantesco Quindi cerchiamo di non farci fare del male da Aerobrainnone Dove sei? È gigantormico C'è cicciopanca però che secondo me è un fan cicciopanca Sarà tutto quanto uncut perché Aerobrainnone Ho paura che ci faccia la bibi E non vogliamo che ci faccia la bibi Perché noi siamo tanto piccoli e dobbiamo strisciare per terra Però a parte queste memate raga Casissimo Iniziamo subito il minigame con Io piccolino Raga a me è divertito tantissimo l'altra volta Giocare da me da piccolo Perché ti dà tutta un'altra visuale Del gioco di Minecraft in per sé Quindi oggi vogliamo vincere in questo scontro contro Tutti quanti questi player Siamo in tanti Quindi magari il minigame potrebbe anche durare un pochino Dai cerchiamo almeno di arrivare tra i primi due E da un po' che mi portavo Aerobrain da solo E poi questo minigame qua è sempre piaciuto raga Non so perché Comunque l'ho portato davvero tanto tempo L'ho portato ai tempi Quando mi ha fatto scoprire Alice E gli ho rubato subito il diamante Ah ti ho rubato il diamante Adesso mi metto davanti a te e ti do fastidio Comunque L'ho portato davvero tantissimo tempo fa Oddio ma posso volare? Oddio posso volare? Oddio Che storia Comunque No ci sono l'incudine non le vedo No non le vedo Non le vedo Non le vedo Ecco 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 Ma mi toccherà giocare così tutto il tempo Senza vedere l'incudine Perché sono in F5 Però sto filando tantissimo Quindi calma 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 Uh ma l'incudine mi ha colpito Ma non mi ha fatto niente Forse perché sono troppo piccolo Non riesce a trovarmi la hitbox Cosa dobbiamo fare? No Giampi del lava Giampi del lava Marcolino Giampi del lava Marcolino Veloce Urca Ce l'abbiamo fatta? Non lo so raga Però ho tutti quanti i menu aperti Non sto capendo nulla Calma Ok Ce l'abbiamo fatta Stavo filando tantissimo Ma ce l'abbiamo fatta Comunque dicevo Se ci pensate Erobrano porto davvero tanto tanto tempo Cioè dei tempi Tipo quando facevo video con Alice Appunto su questa modalità Perché ci piaceva entrambi E ci divertivano davvero tantissimo E non è mai cambiato Cioè voi ci pensate raga Chi mi segue da tanto tempo Poi non so in quanti voi mi seguono dai tempi Sto minigame qua Non è mai cambiato Né la mappa questa qua Di costruzione del parkour Né dove si gioca di solito E sono caduto Non mi ha preso il salto Raga Sono tutti quanti Contro il piccolo marcolino Ed è una cosa davvero molto brutta Vediamo se riusciamo a raggiungere il centro Perfetto Abbiamo preso il target Siamo 5 punti su 9 Va bene Vediamo se dal nostro basso Riusciamo a colpire qualcuno di tanto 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 cattivo Preso? No dai l'avevo colpito quello raga Dai su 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 esci Non è vero No dai ero troppo No era nascostissimo Dai Siamo a 7 a 5 comunque col bomber Ciccio panda Che è morto anche lui Allora go to the target Go to the target Go to the target Mettiamoci sul target Dai eh Dove sono? Ok Ce l'ho fatta Prima che non mi dava il punto Mettiamoci davanti così diamo fastidio Ma quel lì cosa stava combinando? Era fermo lì sull'isola Allora vediamo Dove cade la TNT Tra un po' verrà verso l'ina per forza E noi scappiamo di qua Scappa di qua Marco veloce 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 Bravo Marco Lino No dai la TNT qua No Che infami che siete Allora Calma Calma Mi devo allenare un pochino con l'arco Ciccio panda Ciccio panca No laggo Laggo No c'ho mezzo cuore Mi colpirà per forza Zevo flash Eh Tac No ce l'abbiamo fatta Ok abbiamo avuto Entrambi No verso la TNT sono andato Abbiamo avuto entrambi il punto Ancora verso la TNT No Ok non mi ha fatto nulla Ok scappiamo ancora di qua Ok di qua ancora abbiamo preso il punto Dai che abbiamo fatto la rimuntata Allora Marco Lino PvP No mi è saltato sopra Non vale tutti contro di me Sono raga dai Tutti contro di me Via tutti quanti Ok No No sto bad cat No tutti contro di me No però raga Non si fanno queste cose Contro un bambino come me Allora Vediamo un attimino Secondo me è anche un pochino di per sé Il fatto che giochiamo con Marco Lino Che ci faccia laggare Facciamo cadere questa E volevi far cadere un bambino piccolo come me Sotto Nella lava di Erobrino Comunque Opa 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 Urca Urca C'è sto qua che mi sta tracciando la strada Non va bene Non va bene farsi tracciare la strada A un'altra persona Quindi Raga cosa ho combinato Vediamo se il bomber Marco Lino ce la farà Stavolta salvarsi Eh ciccio panda Dai vai su Non è andato giù ciccio panda Ok ora ciccio panda è andato giù E soprattutto mi ha spostato al centro Quindi grazie ciccio E in più voi Voi che state campionando col centro Dove Non da me Non da me Non è caduto quello L'avevo fatto cadere io L'avevo fatto cadere io Raga non vale Dai su Via tutti quanti Via tutti quanti Via tutti quanti Ho detto Via Via anche tu Via Vattene No raga Stiamo resistendo però eh Stiamo resistendo un sacco Allora questo qua è The floor is disappearing under you No Mi è passato davanti Quello Mi ha fregato un sacco Un sacco raga Mi ha fregato Male Ma comunque Prima dicevo una cosa molto importante Che questo minigame Pur non essendo mai cambiato Vi è sempre piaciuto A me sta cosa mi ha sempre fatto Un sacco piacere registrarla Appunto perché Era quelle volte Cioè mettevi in titolo Un po' clickbait Quando i tempi Ero Brian a clickbait E E ci facevi il video Però Ma con lì Cacchio sta costruendo una casettina Ma cosa Diamine combini Bad cat Vediamo se abbiamo Giù flash A fianco di me Possiamo tirarlo giù raga Vediamo eh Boom No Hanno già tutti quanti costruito Vabbè Allora Questo qua Gliela si fa Perché abbiamo imparato Le master tecniche Del buon Teresa Nel bow spamming Ci mancano poche frecce Fatto L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto Mi ha dato il punto No non mi ha dato il punto What Allora raga No siamo già morti Arriva qualcuno da qua L'ho visto L'ho visto Uh l'abbiamo ucciso Malissimo raga Non Raga ero Ero troppo protetto No E vabbè E vabbè Questo Questo No raga Che palle Non ho capito nulla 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 Allora Vediamo un attimino Se Joe flash ancora Uccidete sto coso Per favore Dai Joe flash non può vincere Sto prisa Se non mi arrabbi Joe flash Guardalo come gioca Guardalo come gioca Mali Sto Joe flash Sei un fan Sei una brutta persona Io laggo un pochino Sempre in game Come è sempre successo Però spero Eh invece ha vinto Joe flash 421 Allora 20 501 901 No Come no No raga No Jungle wood Questo il jungle wood Prendiamo quello sotto Bravi Bravi Andiamo a fastidio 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 Joe flash Andiamo a fastidio Joe flash Bravo Joe flash Che non ha preso il punticino E Marconino Ray delle scale No No raga C'è un altro di là Ma c'è Joe flash Che sta salendo Buttate giù Joe flash Buttate giù Joe flash No Joe flash Sei che mio Il punto Come ho rubato tutti Ho rubato tutti quanti Dai raga Allora Spruce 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 Non è questo Ma è quell'altro Calma Marconino No non ce l'ho fatta Craft a bow Allora L'arco Si fa così E No Dai raga Mi ha laggato Mi ha Fatto L'ho fatto No ma raga Mi lagga Ma dai Ma dai Lagga Non può Erobrino Sei un sacco di schifo E questo è incolpibile Ma dai No raga Ci rimango male Erobrino Sei una brutta persona Erobrino Dove l'ho chiuso Sto Joe flash Non può vincere No raga Ci rimango male Dai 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 dove sei Vini qua Vini qua No Adesso tu ci vieni E ci cadi pure E volevi camperartela lì What Eh ma ci cadi Joe flash è caduto Raga Joe flash è caduto Ma dobbiamo cercare di rimanere noi in vita Non andiamo contro le persone Perché Voglio pareggiarle almeno raga Ok Tac Ok Ciao bomber Ok Tu fai così Uppa Ciao Ah ah Stiamo trallato malissimo A compass Allora il compasso Tac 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 E tac Al centro Vediamo Se magari non è capace Joe No ti prego Dimmi che non sei capace No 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 raga Sono un idiota Sono andato dritto Vabbè All'ultimo Ho failato Non ci credo Raga Che fail Orrendo Che ho fatto Erobrino Nonno erobrino Che dovinia Che dovinia Si cicciopanca Comunque raga Ero un fan Ci sta Dai Vabbè Comunque è stata Una bella partita Abbiamo ritornati Con i fassi di tempi Su aerobrain Però con una piccola novità Cioè marcolino E vi prometto ragazzi Che la prossima settimana Tornerà anche l'ollino E cercheremo di divertirci Tutti quanti assieme Con un altro video Su aerobrain chamber Sempre Da piccolini Perché vi piace davvero tantissimo Non capisco il motivo Però Vi diverte davvero tanto Questa modalità In questo modo Quindi Mi raccomando Cercatelo Cercatelo tantissimo Like Tanti commenti Iscriviti al canale Se ancora avete fatto Noi ci vediamo in un prossimo video Da Marco è tutto Mi raccomando Se ancora non siete iscritti Ragazzi è una cosa davvero Molto importante iscriversi Quindi mi raccomando Iscriviti al canale Se ancora avete fatto Noi ci vediamo in un prossimo Di Marco è tutto Domani torna la tabicraft Perché siamo riusciti A riprendere in mano il server Quindi Ritornerà più bella che mai Da Marco è tutto Bella Noi ci vediamo in un prossimo video